Andavano a pesca insieme le genti di Guadarno con quelle di Laddarno. Di qua erano etruschi, di là c'erano i liguri apuani. Quel mare dava a tutti tanti pesci belli e buoni. Chi ne sapeva di più insegnava a chi ne sapeva meno. Partivi che eri vuoto e ritornavi pieno. E quelli che rientravano al tramonto un prima sera, per tirare la barca in secco, qualcuno l'aspettava c'era. Chi aveva la famiglia era più avvantaggiato, per ripulire la rete, per sistemare pescato. Erano tutte gente che grazie all'arne al mare dettero inizio a Pisa, comunità sociale. Così s'allargò tanto Pisa, di ase e di apanne, repubblica marinara allor potente poi divenne. Come in tutte le ose c'è il rovescio alla medaglia, la rabbia al vicinato prese fuoco nella paglia. Firenze a tramontana, di là dal Monte Lucca, e là un corrente Genova vicina divenne la più stucca. Sì, proprio genovesi, i liguri apuani, proprio la stessa gente di Laddarno, medesima a Pisani. Così, questa è la storia. Pisa perse un Genova con la battaglia alla Meloria. Allor Lucca e Firenze gli ritornò non torno. Firenze da genovesi riompre il porto, ma un lo ridette a Pisa. Ci sviluppò Livorno, Livorna. In quel villaggio di pescatori già estremità pisana ci andò la peggio gente a risanarsi le orbi e la politia divenne fiorentina. Anco Lucca si calmò così appagata di Pisa ormai distrutta e depredata. Tutti ebbero interesse che Pisa un risorgesse. Il tempo che è il padrone di tutto e d'ogni osa ha fatto sì che Pisa sia bella ancora oggi, sia preziosa. Solo la storia è degna di tenerla rammentata, e chi l'ha combattuta l'ha poi ugualmente amata. In fondo, quei combattenti si può dire che erano parenti. Oh tempo che trasformi ogni presente in del passato, hai conservato Pisa una bellezza del creato, ma lo spirito pisano d'oggi è fuori della storia. Lo spirito pisano, quello, è restato alla Meloria. Davanti alla foce un branco di